I carabinieri si erano presentati alla porta della sua casa di Monbaroccio nelle Marche, ma non l'avevano trovata. Arianna Orazzi, 53 anni, è stata rintracciata nel parcheggio del centro commerciale Piazza Grande di Piove di Sacco dai militari della locale compagnia che l'hanno arrestata perché deve scontare una condanna all'ergastolo per omicidio della madre avvenuto in pieno Covid alla vigilia di Natale nel 2020. Secondo quanto ricostruito dai carabinieri, la donna aveva passato la notte in una struttura ricettiva della zona in compagnia di un uomo. Arianna Orazzi è stata fermata nella serata di giovedì a bordo di un'auto mentre avrebbe tentato vanamente di sfuggire ai controlli sdraiandosi nel sedile posteriore. La donna è stata accompagnata in carcere a Venezia. Il 19 giugno la sentenza di condanna all'ergastolo è diventata definitiva dopo la decisione della Corte di Cassazione. Era il 24 dicembre del 2020 quando la madre, Rosina Carsetti, 78 anni, era stata trovata morta in una villetta di Montecassiano a Macerata. Il marito dell'anziana, la figlia e il nipote avevano detto di essere stati sorpresi in casa da un rapinatore. Le indagini dei carabinieri di Macerata avevano invece ricostruito un quadro dal quale emergeva come l'anziana fosse stata vittima dei familiari. Dopo un'iniziale assoluzione in primo grado, è stata la sentenza della Corte d'Appello di Ancona, poi confermata in Cassazione, a condannarla all'ergastolo. Il legale della Orazzi ha puntualizzato che la donna non sarebbe stata in fuga, ma stava andando a costituirsi.